Questa ora è rimasterizzato? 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 Pensavo che non venivi più. Non male, bella storia. Che ha fatto capire? Grazie. Allora, qual è il piano per stasera? Lo scoprirai. Vieni a prenderci un mio amico. L'ho incontrato mentre eri in vacanza. Mostragli il rispetto. È una persona importante. Sì? Lo vedrai. Sta arrivando. Ehi Gio, eccomi qui, come va? Niente male, niente male. E questo l'amico tuo? Già. Era un po' baggato. Questo è Vito. Vito, questo è un mio amico è di scarto. Molto piacere, è di essere mio Vito. Ok, gente, muoio dalla voglia di bere. Andiamo. Eh, siamo un po' avanti. Ehi Vito, ti vado a guidare? Capito lo serve. E questo l'ho già fatto due Drake. Allora Gioi, ti hai detto dove andiamo? No, sa solo che si accetta di una sorpresa. Ti piacerà un sacco. Lo spero proprio, cazzo. A meno che non abbia cambiato sponda in galera. Ehi, di che state parlando voi due? Ehi, non preoccuparti, lo vedrai. Ehi, avanti, puoi anche dirglielo ora. L'ho aspettato fino adesso, glielo direi me in auto. Va bene, andiamo Vito. Mi aiuterebbe a sapere le stiamo... Eh, computer. Vai verso Easter Bay. Ok, allora Vito, qual era la cosa che ti mancava di più quando eri dentro? La libertà. Beh, a parte quella. Vabbè, sai... Alcol, donne, baseball, tutto quanto. Ecco, ci sei andato vicino. State portando una partita di baseball? Stiamo portando al bordello più raffinato della città. Vito. Un bordello, eh? Wow. Non sempre troppo entusiasta. Eh, no. E non dirmi che non puoi divertirti un po' dopo tanti anni. Eh, non preoccuparti, Vito. Questa ragazza sono professionista. Se ti sei dimenticato come si fa, ve lo ricordo in un attimo. Già, ci divertiremo un sacco. Ricordatemi di non bere il giorno, eh? Non mi devo occuparmi di una cosa. Cosa c'è di più importante te fassere alcol? Ah, sai com'è. Alle volte devi fare qualcosa per forza. Ehi, Vito, a manchi, accendere un po'. Sei appena passato, Borros? È il gioco. Sei appena passato, Borros? No vado classico! Lo vado classico. È il gioco pee. È il gioco che voglia che voglia. È il gioco a te. È la sua stazione? È affinato, a te. È la sua stazione. Quartiere, siccome nessun niente, ho pensato che dovevo aiutarmi da solo. Sì, sì. Ok, sparisci, baby. Allora, Vito, lavoro per Carlo Falcone e vogliamo espandere il nostro giro d'affare. Joe ha lavorato per noi per un po', visto che sei suo amico, pensavamo di fare anche a te la stessa offerta. Che ne dici? Sì, certo che mi interessa. Va bene, propongo un brindisi. Ai nostri ragazzi è un brillante futuro insieme. Salute! Non posso bere soppo stasera, ho degli affari da sbrigare. Non è vero, ti dico, Carlo è proprio un cervellone. Si occupa di... come si dice? Astrologia. Vuoi dire l'astronomia? Ah, vaffanculo, gonfio coglione di merda. Scusate ragazzi, mi sa che devo andare. Scuri da puttana. Siete pronti ad andare? Vito! Sì, andiamo. Eh, alzate Joe! Buon notte, Baldrack! Ehi, dove cazzo è la mia macchina? Qualcuno l'ha rubata. Ehi, chiamata gli sberri della minchia. Ce l'hai davanti, ubriacone. Ah, già. Ehi, dove sono le chiavi? Qui Davido. E il meno sconvolto tra tutte noi. Ah, sì. E la prossima volta è più nuovo. Meno da bere e più da scopare. Allora, Vito, ti piace sto posto? Molto meglio che giocare a nascondersi la salsiccia nelle docce. Oh, ma che minchia è questa puzza? Eh, ti hai vomitato. Cosa? Non vomiterai mai nella mia auto. Che diavolo. Sì, la salsiccia vengono. Ma che minchia è questa puzza, allora? Beh, sì, la sento anch'io. Deve essere Frankie Polz. Cosa? Quello sconso ti ha vomitato in auto. No, no. È nel bagagliaio. Cosa? Cosa? Ehi, è tutta colpa tua, Joey. Ti avevo detto che avevo degli affari di cui occuparmi. Ma tu mi hai fatto ubriacare. Ehi, e da quando affari da sbrigare significa un morto nel bagagliaio? Ehi, calma, ti vedo. Ehi, aspetta, ci inventeremo qualche cosa. Che c'è da inventare? Dobbiamo solo seppellire il corpo. Ho già in mente un posto vicino al vecchio osservatorio. Hai una palla? Certo, nel bagagliaio. E la fosse è già pronta. Dobbiamo solo buttarcelo dentro e ricoprirla. Va bene, va bene. Dov'è questa fosse? Appena fuori città c'è un sentiero nella foresta che porta una piccola radura. La fosse è lì. E muovete, va bene? Sì, ho bisogno d'aria fresca. E il tanfo guardieto buttà la nausea, cazzo. Sì, ho bisogno d'aria fresca. Oh, troppo tardi, vi muovete. Che schifo. Ma merda, Eddie, che cazzo te puzza? Ehi, è la sua auto. Già, ma quella puzza più l'altra puzza può peggiorare solo se sei cagatozza adesso. E' pure la pulizia davanti, guarda che roba. No, mobile non credo. Forse qualche emulatore o qualcosa. Posso superare? No, però. No, mobile non credo. No, mobile non credo. No, mobile non credo. No, mobile non credo. Oh, mobile non credo. No, mobile non credo. No, mobile non credo. davvero ottimo voi che minchia scarpe nuove chiesa cristo buon dio nepotente quanto tempo è qui dentro eddi ma credo un paio di giorni dovrei trarre fuori il tuo vito ah grandioso non riesco a sopportare la busta tornatola il cazzo ecco la busta proprio qui su dentro è fatta finalmente ok ora chiedo seppellisce cosa? dammi un minuto per prendermi non puoi farlo to ogni volta che sento la puzza di quello mi viene da pometare e nemmeno eddi sarà di grande aiuto ehi gente che ne dite di un po' di musica? eh? stai scherzando vero? good night sweetheart well it's time to go questo non facciamo parte della festa di pentolato ma si sta bene good night sweetheart si si non ti piacerà così tanto dopo che ti avrò colpito con la pala oh vedo non cambiare canale oh che giovane è di stai pigliando per il culo mi la mia canzone preferita oh oh mio dio poveratino oh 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 Grazie per la visione! Ora arriva la parte più bella, quella in italiano. Io dai, vedo, la conosci questa canzone, no? Ecco che inizia, guardiamo. Oh, cazzo, che non ricordo le parole. Ma dov'è mia madre quando serve, eh? Solo tu, solo tu, solo tu. Venga, quanto è bella questa canzone. Oh, cazzo. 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 Oh, cazzo.